Musica Colpo di Tessa del numero 3 Tascini il tiro e il gol Lo Sporting va in vantaggio A Tessa il grandissimo gol di Frosoni Vediamo adesso il tiro e il gol di Frosoni Il triangolo Tascini da fuori Frosoni Interviene ancora da furo Frosoni il tiro e il grandissimo gol Solo bel capo Interviene Violini Tascini scarica per Violini Il tiro e il gol Grandissimo gol di Sosogna Vediamo adesso Frosoni allarga per Stefani Stefani Tascini la mette in mezzo C'è il gol Ancora lui Brizi Brizi scarica per E c'è il grandissimo gol di Belcapo Lo braccano in due Riparte lo Sporting ancora con Tascini Il tiro e il gol Grandissimo gol di Tascini Vediamo Ciucci Ciucci prova il destro e il gol Di Francesco Ciucci Frosoni Due contro due Ancora Frosoni Scarica per Violini Violini Frosoni il gol Ancora lui Penso che Il ventilatore Dietro la porta era il suo Vediamo attenzione Frosoni Il tiro e il passaggio per Tascini Attenzione E c'è il gol Grandissimo gol di Cintia Vediamo Tascini Tascini scarica per Frosoni E trova ancora lui Il gol Rimessa per lo Sporting Ghion Vediamo Tascini Prova il tiro e il gol Grandissimo gol di Tascini E il gol ancora di Tascini Del numero 5 Vediamo l'assist splendido Per Violini Il tiro e il gol Del numero 18 Sescini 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 Il eco Il 촬영 Ass?? Trova